Adesso la flessibilità della colonna, ammorbidire e sciogliere le vertebre, partiamo col piede sinistro avanti, mani ai canchi, descrivere un cerchio con il mento, flettere in avanti, questo in avanti, porto questo indietro, chiudere e risalire, respiro, scendere, in avanti, giudere indietro, risalire, movimento morbido circolare, lavorare sulla flessibilità delle vertebre, aprire, giudere e ridistendere tutta la colonna. Morbido senza spesa, non ho la propria altezza senza spesa, creare un modo, non lavorare con la forza fisica, ma creando un po' di città, un po' di città, un po' di città. Gaudio, cesto, verso la parte opposta, piede destro in avanti, cerchio in verso, dopo l'interno, in avanti, cerchio in avanti, cerchio in avanti, da mettere in avanti, cerchio di cerchio in avanti, questo è il movimento circolare, e in avanti, di scherchi e dietro, in maniera, il movimento circolare, lo metto proprio, creare un movimento circolare, Andare anche lontano con la mia... ...con me... ...con me... ...con me... ...con me divulsa veramente... ...con me... ...con me... ...con me... ...work... ...che con me ... ... ... ... ... ... Now I'm here. In the left hand, now I'm here. And I'm here. And I'm here, I'm here. Now I'm here. And after I'll do this, I'm here. Now I'll do this. And now I'm here. Now I'm here, and I'll do this. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.